inceneritori uccidono. L'accensione dell'inceneritore di Parma lascia l'amaro in bocca a Beppe Grillo. Quella di ieri, per i leader M5S, è stata una giornata particolare. Si sfoga sul suo blog con il PDL e il PAD-L che esultano per l'accensione dell'inceneritore di Parma contro cui il M5S si è battuto usando ogni forma legale. Esultano per le neoplasie future degli abitanti di Parma, per il cibo avvelenato della Food Valley. Chi mangerà in futuro parmigiano e prosciutti imbottiti di diossina? Chiede polemico Grillo. L'inceneritore è inutile e brucerà rifiuti provenienti da ogni dove, ma loro sono contenti, loro. Beppe Grillo ha ragione, ci sono molti studi comprovati che testimoniano quanto detto. Eppure si ostinano per partitocrazia ad attaccare Beppe Grillo e farlo diventare una questione politica. Ma non è una questione politica e aprire gli occhi alla gente per dare modo a loro di migliorare la qualità della vita attraverso un'informazione trasparente, gratuita, che fino ad oggi nascosta dalla casta delle multinazionali. L'inceneritore non fa male. Infatti nei terreni vicini ora vigono questi divieti. Divieto di asportazione dei terreni. Divieto di aratura. Dissodamento. E di ogni altra operazione che comporti il contatto con il terreno e l'inalazione di polveri. Divieto di falciatura dell'erba per la pianagione. Divieto di coltivazione di cereali e vegetali in genere. Divieto di pascolo di animali. Divieto di allevamento all'aperto di animali polli, conigli. Divieto di allevamento anche in stalla di animali se alimentati con vegetali prodotti della zona. Divieto di utilizzo dell'acqua fluente o delle rocce. Divieto di curagione dell'alveo dei fossati. Divieto di pesca nelle rocce. Fonte: http www.publicaweb.com. Je pense qu'il faut prendre le problème différemment. Il faut prendre le problème différemment de ce que l'étude anglaise propose comme interprétation. Dobbiamo avere un approccio diverso da questo studio che propongono gli inglesi. Je pense que nous avons d'abord en Europe un problème de santé publique non résolu qui est le cancer. 3 millions de nouveaux cas chaque année de cancer. 1 700 000 morts chaque année. Ceci est un fait de santé publique avéré. Abbiamo un grosso problema di cancro in prima istanza, 3 milioni di morti ed è un problema enorme, questo è quello che dobbiamo affrontare. Toutes les études dans le monde convergent aujourd'hui pour dire qu'il y a un cancer sur 4 qui est lié au tabagisme. Tutti sono d'accordo sul fatto che un cancro su 4 è legato al consumo di sigarette, quindi al fumo. Et que les estimations nous disent qu'un cancer sur 2, c'est lié à la pollution chimique. Un cancro su 2 sarebbe correlato all'inquinamento chimico.
Il faut donc partir de ces données de santé publique internationale, en particulier européenne, pour interpréter ce qui peut se passer avec un incinérateur. Dobbiamo partire da questi dati per interpretare quello che può succedere nei confronti di un inceneritore. Il faut considérer un incinérateur comme si on avait plusieurs milliards de cigarettes qui crachaient une fumée remplie de poussière et de produits chimiques dans l'atmosphère et qui aussi avaient des goudrons et des cendres. Bisogna immaginarsi l'inceneritore come miliardi di sigarette che buttano nell'aria fumi nocivi, cementi e queste sostanze chimiche pericolose. Il a été démontré dans plusieurs études, notamment en France, que le taux de certains cancers était augmenté dans les 20 km autour d'un incinérateur. Il tasso di aumento del cancro è sui 20 km attorno al largo dell'inceneritore. Qu'il y ait une diminution du taux de cancer au-delà des 20 km, cela est hautement possible, mais est un argument indirect pour dire que c'est bien l'incinérateur qui a créé ces cancers. Car le fait d'avoir moins de cancers au-delà de 20 km, ça traduit ce que les scientifiques appellent un effet dose. Il fatto stesso che si dica che il cancro diminuisce al di là di questi 20 km di azione è esattamente la prova del fatto che l'inceneritore è pericoloso, è quello che si chiama l'effetto dose. Le risque cancérigène lié à l'incinération concerne essentiellement les personnes qui sont dans les 20 km autour de l'incinérateur, mais aussi les personnes plus loin, car c'est ce qu'on appelle la pollution transfrontière, une pollution qui est plus faible qu'au pied même de l'incinérateur, mais qui génère des cancers en plus grande quantité, en plus grande quantité, mais à des taux plus faibles, parce qu'il y a des phénomènes de dilution. Le ipotesi di cancro che si verificano oltre questo famoso perimetro dei 20 km sono comunque altissime, sono probabilmente più diluite, ma restano comunque importanti. È il fenomeno di diluizione. Donc, si vous voulez, on a aujourd'hui une source, les incinérateurs sont une source émettrice de substances CMR, c'est-à-dire cancérigènes, mutagènes et toxiques pour la reproduction. On ne peut pas, même si les études épidémiologiques sont quelquefois divergentes, il est clair que nous avons une source cancérigène qui s'échappe dans la fumée de l'incinérateur aussi bien que dans les cendres et les mâchefers. È chiaro che a questo punto si può dire chiaramente che l'inceneritore è un motivo di sviluppo del cancro nelle sue forme mutagene più varie et quindi, pardonnez-moi, la dernière fois, j'ai pas bien pigé. Et par les cendres. Exactement. Par donc le côté qui pollue l'air, hein, et voilà, il y a l'air pollué, mais aussi l'eau et les sols, l'eau et les sols qui sont pollués par le biais des cendres. Exactement, quindi l'aria inquinata sicuramente, ma anche l'acqua e il suolo attraverso le ceneri che si depositano attraverso queste fumogene. Alors, la question qu'on peut se poser maintenant, quelle est la part de l'incinération dans la pollution chimique globale et dans le risque de cancer lié à cette pollution chimique? La domanda, pardonnez-moi, la domanda è qual è la parte che gioca quindi il fatto di questo incenerimento delle sostanze all'interno dell'inquinamento. Elle est inconnue, mais elle s'ajoute au risque cancérigène des pesticides, des produits mis sur le marché tels que des PCB, phtalates, biphénol A.
si aggiunge comunque a tutti gli altri rischi che si corrono attraverso soprattutto i prodotti come i pesticidi, i fenolati e tutti questi prodotti che si utilizzano in agricoltura. Voilà, donc il y a un phénomène de santé publique et qui concerne le cancer. C'est ce qu'on appelle une épidémie silencieuse. L'épidémie silenziosa. Le cancer. Et aujourd'hui, l'une des explications en est la pollution chimique et l'incinération participe à cette pollution chimique, d'où le véritable combat qu'il faut avoir contre l'incinération, d'autant qu'il existe des méthodes alternatives à l'incinération. La vera lotta da portare avanti è quella dei sistemi alternativi all'inceneritore, perché esistono e lì siamo sicuri, un dato certo di oggi è che l'inceneritore è una causa di malattia e crea problemi alla salute pubblica, questo ci tiene molto a sottolinearlo il professore. Ces alternatives reposent sur le tri et la collecte sélective, le recyclage, la réutilisation des composants utiles avant d'avoir des déchets ultimes que l'on peut stocker de façon sécurisée. Quello che noi sappiamo bene ormai da anni, on se bat pour ça depuis des années, nous aussi, donc chiaramente il riciclaggio di tutti i materiali, la riutilizzazione portata all'estremo in modo da lasciare veramente gli ultimissimi scarti che devono essere anche questi però recuperati, insomma, quindi il riciclaggio totale. Nos concitoyens, que ce soit en France, en Italie ou dans d'autres pays d'Europe, ont compris les enjeux de santé publique et même environnementaux liés à l'incinération. Par contre, il y a un manque de courage politique et un manque de responsabilité de nos hommes politiques, qu'ils soient en France ou en Italie. Quello che ci dicevamo poc'anzi, i cittadini sembra abbiano capito qual è il punto, quindi di pericolo e di dover scegliere a questo punto quale strada prendere. Il vero problema è la mancanza di decisione politica verso le nuove strade da intraprendere. C'est la raison pour laquelle tous les citoyens d'Europe doivent se mobiliser contre l'incinération et rejoindre d'ailleurs ce que la Commission européenne préconise, c'est-à-dire que l'incinération n'est que le dernier moyen de valorisation des déchets et qu'il faut, avant de considérer l'incinération, faire le tri sélectif, collecte sélective, recyclage, réutilisation. Quindi riciclaggio, scelta degli scarti, questo è quello che richiama già anche l'Europa. Anche l'Europa ha sottolineato l'importanza di questo, dicendo che l'inceneritore deve essere assolutamente l'ultima spiaggia e per quanto possibile bisogna cercare di superare questa tappa. C'est bon? D'accord, merci beaucoup, monsieur Berton, merci beaucoup.